Don Mario, la Chiesa è ancora in prima linea per chiedere un miglioramento della viabilità. Per protestare per lo stato di abbandono di questa provinciale che potrebbe essere simbolo delle nostre provinciali in genere, e purtroppo non ci sono situazioni da ben sperare, perché da quello che sentiamo dire non c'è molto per le nostre provinciali a livello regionale. Ci auguriamo invece che questa protesta possa far cambiare idea a qualcuno. Uno dei principali obiettivi del cartello sociale, quando si rimette in moto, è quello di mettere dentro tutta la società civile, anche con la rappresentanza delle istituzioni, iniziando dai sindaci, perché la gravità della situazione socio-economica e delle situazioni infrastrutturali della nostra provincia è tale che necessita una risposta forte ed emergenziale. Questa è una delle tante strade che rappresentano la grande difficoltà in cui siamo. Ormai dopo molti decenni di abbandono delle strade necessita una visione diversa rispetto al passato. Non c'è più, non ci si può più accontentare di una manutenzione ordinaria qua e là. Bisogna avere consapevolezza che queste sono strade ormai vecchie di 100 anni e bisogna riammodernarli tutti per intero, senza la quale il nostro territorio non potrà avere nessun sviluppo. La protesta vuole significare un atto di forte richiesta al governo regionale, ma a tutte le autorità preposte, a che questa arteria fondamentale che collega la 118 con la 115, che è l'unica via di collegamento tra le aree interne, la costa, Ribera e Sciacca, venga assolutamente rifatto con i requisiti che un'arteria così fondamentale deve avere. Non è possibile che dopo tantissimi anni di ritardi questa strada è impraticabile, non consente ai cittadini delle aree interne, dei comuni della montagna, di raggiungere il primo ospedale, che è quello nostro di Ribera, piuttosto che quello di Sciacca. Ha tantissimi pendolari, ha tantissimi lavoratori, dopo le prime alluvioni autunnali di restare bloccati e di non consentire di raggiungere il posto di lavoro a tantissimi artigiani, commercianti, quindi è assolutamente impossibile che ancora nel 2022 ci sia un'arteria fondamentale di collegamento tra le aree interne, un vasto territorio dei Monti Sicani e la costa in queste condizioni. Ecco cosa vuole significare la protesta di oggi, con la presenza del cartello sociale, di tutti i sindaci del territorio, delle scuole, dei dirigenti scolastici, che assolutamente segnalano questa priorità. Le risorse che ci sono in atto, le risorse del PNRR, le risorse dei fondi strutturali devono essere impiegati per far sì che questa strada possa essere fatta con tutti i requisiti assolutamente necessari per una infrastruttura indispensabile e fondamentale per i nostri territori. Questa manifestazione è stata determinata dal fatto che ormai, proprio in questo punto dove ci troviamo, tra poco non passeranno più nemmeno le macchine. Ci sono dei lavori iniziati da tanto tempo, la strada non esiste più perché ormai è una strada che nemmeno trazzera possiamo più definirla. Noi abbiamo avuto l'assessore Falcone che ha avuto tanta attenzione e ha previsto anche dei lavori che si stanno facendo su questa strada, però abbiamo bisogno non soltanto di questo tipo di intervento, diciamo, che porta a fare dei rattoppi, ma abbiamo bisogno di una strada fatta bene, con i criteri di una strada statale, una strada in sicurezza nella quale spendere 30-40 milioni necessari ma risolvere definitivamente il problema. Non è più il tempo dei rattoppi. Noi non possiamo continuare a rimanere braccati e a non poter fruire dei diritti fondamentali, quale quello di arrivare all'ospedale, perché strade non ne abbiamo più. La 118 è in una condizione di impraticabilità per andare ad Agrigento, abbiamo una situazione di isolamento su tutta la viabilità, quindi questa è l'unica arteria e se crolla questo punto qua dove ci troviamo, perché la frana continua e i lavori non si chiudono mai, è chiaro che non passerà nemmeno l'autobus più da qua, sia dal lato di Agrigento che da questo lato noi siamo completamente bloccati, quindi chiediamo che questo
pezzo di strada che collega la statale 118 con la 115 sia fatta bene, sono 18 chilometri, si spendono un mare di soldi, si ci mettano i soldi necessari e si faccia una progettazione adeguata per garantirci il diritto alla mobilità e la fruizione del diritto allo studio, alla salute e di quant'altro le nostre popolazioni hanno diritto. Non è più possibile accettare questa situazione, ecco perché oggi siamo qua, perché speriamo tanto che l'assessore Falcone apra al più presto un tavolo di trattativa con noi, con il cartello sociale, si nomini un commissario ad Acchita e ci facciano questa strada non nei tempi biblici, ma nel giro di 1 o 2 anni, come è avvenuto per il ponte su Genova. Si faccia presto, ecco, ci si metta nelle condizioni di poter continuare a vivere in questo territorio. Penso che questo grido di aiuto e questo appello che noi oggi facciamo qui verrà sicuramente accolto in maniera positiva dal nostro governo regionale e spero anche che arrivi anche al governo nazionale. Sindaco, quali le ragioni di questa protesta? La ragione di questa protesta è quella che diciamo ormai da tantissimi anni, uscire dalla marginalità territoriale. I comuni della zona interna dell'Agrigentino soffrono le aziende, soffrono i pendolari, soffrono tutti i cittadini, quindi chiediamo un'accelerazione per andare a spendere risorse delle aree interne, aspettiamo i decreti di finanziamento e chiediamo un intervento risolutivo per l'SP32 e per una dorsale interna. Io sono Marinello, sono al Senato della Repubblica, mi interesso delle problematiche della viabilità, ho già avuto modo di dimostrare il mio interessamento sulla 188, ma su questa problematica della strada provinciale ho già fatto una nota di richiesta di intervento al commissario provinciale che cercherò di incontrare. Ho avuto modo di parlare ora con gli altri sindaci e cercare loro faranno un tavolo tecnico. Io ho chiesto di partecipare perché voglio essere presente, perché come diceva poco fa la sindaco Cubello è importante sistemare la viabilità principalmente anche per un soccorso sanitario. Io sono un medico e quindi so cosa significa camminare in ambulanza in strade che sono veramente problematiche, quindi il mio impegno sarà massimo.